No buono, no buono, no, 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 no. Perché dovresti smettere di fingere l'orgasmo femminile? Perché fa male sia a te, perché fa male al tuo partner e perché fa male alla società. No buono. Il 67% delle donne ha finto almeno un orgasmo nella sua vita con l'attuale partner, mentre invece il 77% delle donne ha finto almeno una volta l'orgasmo in generale. E se è vero che siamo qui per evolvere, se è vero che vogliamo creare una società migliore basata sulla realtà, la società migliore passa anche e soprattutto attraverso la sincerità nei rapporti sessuali e quindi anche attraverso lo spazzare via questa attitudine o moda del fingere l'orgasmo femminile. In questo video non parlo del perché si finge, se è l'uomo che porta la donna a fingere, se è la donna che è portata a fingere, non parlo di questo, ma attraversiamo insieme il viaggio del perché tu donna dovresti semplicemente smettere di fingere, perché ci sono delle ripercussioni sia per te appunto che per l'uomo che per la società in generale. Quindi visto che vogliamo costruire una società basata, se possiamo, sempre di più sulla realtà, oggi siamo qui proprio per questo. Benvenuto sul canale di Nob, Not Only Barcellona, Not Only Bag, Not Only Bullshit, non solo cazzate, il mondo invisibile, dove ti porto alla scoperta di come riuscire a usare la tua vera energia, il tuo vero potenziale per diventare sempre di più sensitivo, per essere sulle vibrazioni alte, perché quando sei lì, in quello stato, su quel livello, non ti frega più nessuno. Invece di fare la classica sequenza numero 1, numero 2, numero 3, siccome sono un ex insegnante, siccome credo che sia stra importante mantenere attiva la parte bambina, facciamo esattamente come si faceva, perlomeno chi ha più o meno la mia età o magari anche 10 anni in meno, come si faceva quando eravamo piccoli, per ridere sempre degli argomenti che a volte possono essere molto pesanti. Quindi niente 1, 2, 3, ma A, te lo ricordi? A, B, C. Allora A, quello che succede è che se tu fingi non hai messo in circolo la tua energia sessuale, non hai rinforzato, ricaricato tutte le cellule del tuo corpo, non hai messo in moto l'energia vitale, perché il raggiungimento dell'orgasmo è esattamente questo. Quindi se tu hai finto e stai fingendo l'orgasmo, quello che succede è che invece di essere più rilassata, più connessa con quello che hai di fianco e con quello che sta sopra, sei abbastanza anche sull'incazzato, sei anche agitata e quindi quello che succede è che nel momento successivo all'orgasmo, in cui l'energia è veramente molto particolare, sembra quasi dormiente ma non lo è calma, e quindi c'è il momento delle carezze, il momento magari delle confidenze, il momento delle parole sussurrate all'orecchio. Lui, il tuo partner, è in questa fase, tu invece sei da un'altra parte perché magari hai voglia di alzarti, perché magari pensi a quello che devi fare, proprio perché hai mentito. Due situazioni cioccano completamente e quello che può succedere è che il tuo partner pensi non che hai finto l'orgasmo, ma che sei un po' fuori di testa, perché sei subito pronta a rimetterti nel mondo fisico, a fare le cose. Se volessimo renderla molto ironica, della serie mi alzo e comincio a fare le lavatrici. Quindi la lettera A fa assolutamente male a te, perché non hai messo in moto l'energia, perché sei incazzata. Fa male a lui perché pensa che ha sbagliato qualcosa, pensa magari di aver scelto una partner che è un po' fuori di testa. Fa male alla società perché si ritorna a quel luogo comune in cui la donna deve sempre e comunque raggiungere l'orgasmo e se non lo raggiunge il problema è lei. Lettera B, direi che è questa, se mi ricordo bene, lettera B. Questa finzione dell'orgasmo ti produce ansia, perché è vero che siamo bravissimi attori, siamo bravissimi a dire le bugie quando vogliamo, siamo bravissimi a raccontarcela, ma l'ansia arriva inevitabilmente perché inconsciamente sai
che non è proprio bellissimo quello che hai fatto, cioè di fingere l'orgasmo. Quindi a livello conscio te la racconti con tutte le motivazioni e giustificazioni del caso. A livello inconscio quest'ansia va a lavorare e sappiamo benissimo tutti, e se non lo sai te lo metto sul piatto io, che le cose più difficili da scardinare, da pulire, da andare a ritrovare sono quelle che noi lasciamo nella parte inconscia, che rimangono lì, che costruiscono muri, che costruiscono barriere, che costruiscono frontiere. Quindi si sviluppa questa ansia che magari a livello conscio non la vedi, appunto perché te la sei raccontata, ma inconsciamente va a lavorare e crea sempre e comunque dei danni, magari in altri settori della vita, proprio perché a livello sessuale te la sei raccontata, ma l'ansia arriva sempre se non la scardini e fa sempre grandissimi danni. Lettera C. La finzione a letto, se ripetuta, rischia di diventare un'abitudine, rischia di diventare la normalità, perché quello che succede spesso, e anche in questo la mente, soprattutto in questo la mente è bravissima, quando noi mettiamo in circolo anche solo per una volta un meccanismo che ci rende le cose molto più facili, perché magari per raggiungere l'orgasmo quel dato giorno avreste avuto bisogno di 30 minuti, invece magari lui se lo aspettava 8 minuti, quindi la tua mente ha scelto la strada più facile, quello della finzione, ma la mente questi meccanismi se li ricorda molto bene, quindi quello che potrà succedere, spesso succede, è che la mente mette in moto questo meccanismo o può mettere in moto questo meccanismo tutte le volte che tu hai l'amore. Quindi quella della finzione può essere una tantum, ma la mente cercherà di riportarti alla soluzione più facile, ovvero quella della finzione. E quando questo meccanismo si ripete 1, 2, 3, 4 volte, per la mente diventa una reazione obbligata, e lì diventa veramente molto difficile, molto peggio dell'ansia a livello inconscio di cui ti parlavo nella B di prima. In questo caso diventa veramente molto difficile scardinare questo comportamento, questa attitudine, appunto la tendenza, la pericolosità che diventi la normalità, quando non lo è assolutissimamente. D, se non erro la D era così. D, la finzione a letto ci mette un attimo, sempre il discorso di prima del comportamento che si ripete, che la mente tende a ripetere anche in altri settori della tua vita, perché la mente è proprio una stronza. Può succedere che tu inizi a mentire anche in altri settori, sempre all'interno della relazione sentimentale, perché fingere in orizzontale e fingere in verticale, il passaggio è veramente molto breve. E poi la solita frase ci si racconta è quella: ma che sarà mai, ma che sarà mai, ma sappiamo bene che la base su cui si fonda qualsiasi tipo di relazione sentimentale è la sincerità, il che non vuol dire che devi raccontare quante volte sei andato al bagno, ma la sincerità in generale, la condivisione della sincerità. Quindi finzione in orizzontale mentre fai l'amore col tuo partner, quindi finzione dell'orgasmo, a finzione nella vita quotidiana è veramente un attimo. E lo sapete che non mi ricordo più la E? Lo sai che non mi ricordo più come si fa la E? Anzi, se lo sai me lo dici. Non me lo ricordo più come si faceva la E. Mi ricordo la F, ma la E assolutamente vuoto. Lettera E. Se il tuo desiderio sessuale non è appagato, perché ci può essere appunto la finzione una volta, ci può essere la finzione 2 volte su 3, questo non essere appagata sessualmente ti porterà un po' alla deriva e ti butterà in quell'oceano in cui là fuori ci sono moltissime possibilità. Infatti quello che spesso succede è che la donna che finge l'orgasmo e quindi il raggiungimento del piacere assoluto col proprio partner cerca questo coinvolgimento
questa passione, questa apice raggiungimento dell'orgasmo in altre storie, quando magari invece di fianco a un partner che sessualmente è fenomenale, però per qualche strano motivo si è innescata questa finzione del raggiungimento dell'orgasmo col partner fisso e la persona, la donna, tu lo vai a cercare da un'altra parte. Qui sei alla deriva, sei già nell'oceano dove ci sono onde altissime, molto più alte di te, che rischiano veramente di mandare in frantumi la tua relazione, magari una relazione nella quale sei da molto tempo, magari una relazione dove tu ti senti veramente appagata, innamorata, però hai innescato questo meccanismo di finzione dell'orgasmo per cui non riesci più a uscirne, e la soluzione ancora una volta più facile è cercare il piacere altrove. Lettera F. Tra l'altro mi è venuto in mente che queste lettere che ci insegnavano alle elementari negli anni 70-80 sono una parte dell'alfabeto muto, ed è una grandissima figata. L'ho realizzato adesso. F dovrebbe essere così. F, quello che succede è che se tu fingi il raggiungimento dell'orgasmo e quindi per te è diventata una cosa normale, il partner andrà sempre in quella direzione, farà sempre le stesse cose, non ci sarà nessun tipo di cambiamento, miglioramento, perché tu gli stai dicendo verbalmente e non, equal alias finzione, che va tutto bene, che quello che sta facendo lui, il tuo partner, porta dei risultati e quindi non ci sarà nessun cambiamento, e ancora una volta andrai sempre più a fondo e il partner non riuscirà a cambiare, non riuscirà a mettere in atto delle altre dinamiche per farti raggiungere l'orgasmo, perché tu stai fingendo. G, lettera G, bellissima questa, lettera G. Fa malissimo alla società il fatto che tu stia fingendo l'orgasmo, perché non si fa altro che dare energia, dare fuoco, dare vibrazione a questo luogo comune che è esistito da sempre e che continua ancora a esistere, che la donna deve sempre e comunque venire, deve sempre e comunque raggiungere l'orgasmo. Sappiamo che non è così, perché l'uomo e la donna per DNA sono diversi e il loro raggiungimento dell'orgasmo è completamente diverso, quindi non raggiungere l'orgasmo da parte tua, della donna, è normale, può succedere, ci possono essere 3569 cause. È chiaro poi che, siccome siamo qui per evolvere, siccome siamo qui per migliorare, siccome siamo qui per godere al massimo di questa esperienza di vita, la donna, tu cercherai sempre di migliorare, di capire perché non riesci a raggiungere questo orgasmo. E come ho detto all'inizio, questo video non è per evidenziare i motivi, perché possono essere relativi alla donna, possono essere relativi all'uomo, possono essere relativi all'ambiente in cui si è, socioculturale, casa, eccetera. Magari c'hai i suoceri di sopra o di sotto, no, scherzo, ma anche no. Quindi fa malissimo alla società, rinforza l'idea che la donna deve sempre comunque raggiungere l'orgasmo, deve sempre comunque venire, e se non viene la donna è frigida, quindi fa malissimo alla società. Quindi ti prego, non fingere di raggiungere il piacere massimo, perché fa male a te a livello energetico, perché invece di smuovere tutto, e qui facciamo un recap, sei più incazzata, perché ti provoca ansia che inconsciamente va a minare magari quegli equilibri o quegli apprendimenti, quella consapevolezza che avevi raggiunto con tantissima fatica, perché ti mette nella bolla della finzione quotidiana, perché ti mette nell'oceano di cercare il piacere altrove, perché ti mette nella condizione, anzi mette il partner, e quindi fa malissimo al partner, nella condizione di pensare di fare tutto bene quando invece magari sta sbagliando tutto e basterebbe solo un tuo là, ed è sbagliato per la società perché rinforza l'idea che la donna deve sempre e comunque venire, e invece non è così. Ma mi viene da dire per fortuna, perché a volte
quando la donna non raggiunge l'orgasmo, ci sono, non so, sono campanelli d'allarme, ma sono anche indicatori magari che forse la storia non è proprio quella giusta. Ma questo è un altro discorso. E voglio sfatare anche un altroissimo mito, che non è vero che l'orgasmo femminile è una cosa mentale. Questa è quella che ci hanno venduto da sempre. Il raggiungimento dell'orgasmo femminile è tutt'altra cosa e dipende da quanta carica vitale hai tu, da quanto pulso vitale reale hai dentro di te, e ho dedicato diversi video a come raggiungere l'orgasmo divino, a come riuscire a ritrovare dentro di te che cos'è veramente l'energia sessuale e smetterla di regalarla in giro, il che non vuol dire che la stai dando in giro, ma stai regalando l'energia più potente che hai in giro ad altre cose, ad altre situazioni, perché l'energia sessuale è l'energia più potente che hai. E quindi iscrizione, ti lascio appunto questo corso che ho fatto, dove ci sono anche dei fogli, delle riflessioni, dove ti porto per mano e ti faccio capire in realtà che cos'è l'energia sessuale, come si fa a raggiungere l'orgasmo divino. E ho studiato sessologia, sono specializzata in sessologia. Se sei curioso ti lascio tutto in descrizione, ti lascio anche degli altri video sempre sull'energia sessuale. Io sono la Faith del canale YouTube Nob, il mondo invisibile. Se vuoi ti puoi iscrivere alla newsletter frizzante, frizzi, niente tampinamento ossessivo, dove condivido con te alcune informazioni, alcune chicche su come vivere al meglio e destrutturare la società che c'è là fuori e stare sulle frequenze alte. Ovviamente se il video ti è sembrato interessante ti puoi iscrivere, puoi mettere I like, perché sappiamo benissimo che gli italiani con il dito di I like sono sempre super tirati. Puoi scrivere anche che non ti piace il video, che sei assolutamente da un'altra parte, che non condividi niente, ma fatti vedere. Ti puoi iscrivere al canale, non so se l'ho già detto, e qui ti lascio un altro video, in cui parlo dell'importanza di scegliere il partner giusto quando decidi di fare sesso, e del fatto che condividere l'energia in orizzontale è molto più di un atto fisico, che è super importante scegliere con chi fai l'amore, perché ti passa tutta l'energia l'altra persona, come tu passi a lui o a lei la tua energia, perché siamo energia, perché siamo dei vettori che camminano per strada, e questo ormai è stato ampiamente dimostrato, veramente ampiamente dimostrato. Se vuoi saperne di più, se hai dei dubbi o perplessità, se vuoi una consulenza su questo argomento, ti lascio la mia email, trovi la mia email in descrizione. E adesso, come da rito, l'importanza della scrittura a mano. Questi sono gli appunti di questo video, anche questo video è stato fatto. Noi ci vediamo alla prossima. Grazie mille per la fiducia a tutti i vecchi iscritti, a tutti i nuovi iscritti e a quelli che arriveranno presto. Kisses, non mentire, fallo per te, non mentire.